Per farla contenta, perché le bimbe non si possono truccare, sono piccole, però siccome oggi vogliamo fare questo video per voi, li facciamo contenti, va bene? Allora, cominciamo, mettiamo due pinzettine così togliamo i capelli davanti Oppure la fascia, la vuoi? No, no, va bene, dai Ok Mettiamo due belle pinzettine Ok, tu girati verso di qua perché le nostre barrette e barrettine ci vogliono vedere Barrette e barrettine, guardate che sono belle Ok, lo devo dire loro che sei bella, non lo devi dire tu Bellissima Ok Allora, cominciamo con i nostri trucchi Io la trucco, diciamo, come se stessi truccando una grande, eh, vabbè Comunque, vi faccio vedere i vari passaggi, anche se lei non ha bisogno, mettiamo un pizzichino di correttore, ma proprio una puntina Uno e due Guardatevi Ok, vieni qui Devo chiudere gli occhi Devo chiudere gli occhi? E lo picchiettiamo Ah Con le dita Troppo rilassante, ragazzi Ok Barrettine troppo rilassante questa cosa Mi sto scherzando Tu devi avere il viso rilassato perché il trend di a me viene male a truccarti Ok Dopodiché mettiamo il nostro fondotinta, il mio preferito Che io proprio lo posso mettere, vabbè, però me lo metto sempre Mettiamo proprio pochino Tanto poi la strucco, eh, non vi preoccupate, anche che è piccolina Guardatemi Sembro mia mamma E facciamo, lo spalmiamo con il nostro pennellino Poi si spalma il fondotinta Comunque, anche che voi siete abituate con la spugnetta Ma io preferisco il pennellino perché secondo me con la spugnetta tutto il prodotto si attacca sulla spugnetta E poi, cioè, vuole tre anni per pulirla No, e poi così si disperda il prodotto Invece in questo modo Che putza che fa Lo Stendiamo questo In fronte In fronte Sembra una strega No, sei tanto bella Con il fondotinta bianchissima Ok E qui il fondotinta Ok Lo abbiamo finito Ci siamo Troppo fantastico Che ne pensate? Guardate che bello Poi Dopo di ciò Usiamo la nostra terra Ok? Sì La terra la usiamo per uniformare un pochino tutto il colore del viso Così Va bene? Io la utilizzo così Così avrò un colore unico del viso Mi faccio Guardate che bella mia figlia La pelle dei bimbi è meravigliosa perché è perfetta Ah che putza che è natale Ok E poi Io un pochino di terra la metto qua per segnare gli zigomi Così Vedete? Vedete? Diamo Un po' di risalto agli zigomi Guardate Che bello E poi anche qui Un po' di zigomi Un po' di zigomi Un po' di zigomi in risalto Va bene? E ci siamo Guardate Sembro io che la mamma con gli zigomi Dopo di ciò Io ultimamente ho preso l'abitudine di mettere prima il blush Anche se prima lo mettevo alla fine Adesso lo metto un po' prima E il nostro blush lo andiamo a mettere È glitter ragazzi Qua sulle guancette Per dare un po' di colore Guardate che bello Questo color pesca Ok E un altro pochino qui Cioè è tutto un bel po' pesca Questa Una pesca come te Io amo metterlo un po' pure sulla punta del naso Qui E qui Ora diventa come Belen Sì Ti piacerebbe? Allora Aspetta Mamma perché non mi metti qualcosa glitterato nel nasino? Poi ti metto il illuminante Questo Guardate ragazzi Ora mi metti questo qua del naso così da Belen No Questo te lo metto poi sugli occhi Poi dopo di ciò Guardate che meravigliosa palette Che scuro Tutta shimmer Poi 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 ragazzi Quando facciamo il video dello slime Questa qua la romperemo Con questo pennellino Andiamo a mettere Un po' di Aspetta No no Un attimo Questo qui chiaro No Lo mettiamo Aspetta Lo mettiamo nell'interno occhi Per dare luce Guarda Girati verso di qua Così ti vedono Qui Nell'interno dell'occhio Così andiamo a dare un po' di luce Ok Brucia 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 dai ma che dici Guardate Un po' di luce all'interno occhio E poi un altro po' di luce Qui all'interno Ok Ci siamo? Bellissimo E ora gli Fermati Lo metto anche un pochino qua Anche se il bianca c'è un po' di peluria Giustamente perché ancora è piccola Per fare le sopracciglia Però lo mettiamo anche qua Sotto il bordo diciamo delle sopracciglia Wow Ok Sembra un belenno quello là Bia Ma qual è belenno? Ma ti piacerebbe essere belenno magari Vabbè comunque tu sei bellissima Infatti Quello è senza trucco Ok Ma vuole il glitter Aspetta Aspetta Vabbè aspettiamo Poi mettiamo un po' di rosa chiaro Questo qui A glitter Con questo pennellino che serve per sfumare Aspetta che tolgo un po' di colore Perché io l'avevo usato col marrone Ok Ho fatto colore il marrone Avete visto? Prima che usa il marrone Chiudi E lo mettiamo qua nel bordo Così Della palpebra Così poi ragazzi Dove si piega la palpebra Poi ragazzi il glitter Tieni qua un attimo che hanno bussato che vado ad aprire Non so chi è Forse è mia nonna Ok Io mi condivido Chi lo aspetta La zia Tanina Che nome Tu io ho detto chi è È la zia Questa si chiama zia Tanina Ok Dicevamo Andiamo a mettere qua Dove si piega la palpebra Per sfumare Così ragazzi I glitter si vedono Sfumiamo dove si piega la palpebra Vedete? Qui Qui Ok Così poi i glitter si vedono I glitter poi vanno Sul rosa Guardate Poi ora Ci metto io il glitter Chiudi l'occhio Chiudi Tu c'è due gli occhi Sennò ti va tutta la polvere negli occhi E anche qua Sfumiamo un po' verso Chiudi Poi ragazzi Io ti metto pure un po' di glitter Chiudi gli occhi Ok Poi Poi prendiamo un pizzico Il colore più scuro Aspetta Prendiamo questo qua Proprio da fare Verso la fine della palpebra Chiudi Dai Pesso la tecchino Chiudi Vediamo un po' di sfumatura C'è mia zia con il girello Poi Guardate che bello Sono carinissimo Un po' qui Sono proprio mamma Chiudi Verso la pina Sì mamma Mi dai miei altri glitter Aspetta Guardate che bello Adicenti Ok E anche qui Gioia mia Quattiera Vigilati Guardate che bello Aspetta Apri gli occhi Così sistemiamo un po' l'arrivo Qui Uno Girati E qui Ok Poi accendiamo bianca E mettiamo un po' di questi glitter Bellissimi Chiudi Chiudi Dentro Dentro Lo metto io solo qua un po' Ma non attamonare A sticcare Così Non si vedono neanche Certo che si vedono Perché questi se non li metto così a attamonare Poi ti vanno dentro l'occhio Chiudi tutti e due gli occhi Ok E li applichiamo qua Dove si divide praticamente La parte scura e la parte chiave Guardate che bello Chiudi gli occhi Guarda che bello Ok E ci siamo Ci siamo Dopodichè Io vado a mettere Proprio leggera leggera Un po' di matita marrone Non è proprio poco qua Ragazzi Non lo sapete Dove mio mamma lo fa Aspetta che Mi metti Mia mamma fa tutto Guardatemi Aspetta Te lo contatti Sono fantastica Che bella Guarda su Un pochino Guarda su Eh no Se non guardi Allora tu devi guardare su Vabbè Niente Te la metto solo nel bordo No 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 Eh no Eh se non guardi su No Dai dai guarda Più di l'occhio Più di l'occhio Guardate Giro ti giro Ti che lo faccio vedere Mettiamo proprio un po' Qui Verso la fine Per allungare Un po' la sfumatura La banana Si può fare l'eyeliner Ok Dell'altro Non aprile gli occhi Quindi ragazzi stavamo dicendo Allora Un po' di matita Chiudi gli occhi Guardate Qui allunghiamo poco poco Verso la fine Per sfumare Però stai fermo Perché altrimenti sbagliamo Ok Guardate Chiudi gli occhi Guardate che bello Un bel bellissimo Un bel bellissimo tofu Poi la parte finare E poi Il nostro mascara Tanto mascara Allora io diciamo che se fosse stata grande Le avrei messo bene anche la matita per le sopracciglia Però te ne metto poco poco giusto per dare un po' di forma qui Ok Ok Tantissimo La mamma mi sta mettendo tantissimo Non te la voglio mettere tanta perché tu sei bella così al naturale Perché te l'ho detto? Te lo dico io Le ciglia stanno staccando tutte quelle di sopra Queste di qua Ok E poi Mettiamo Il mascara Il mascara Tu devi guardare verso giù O tieni l'occhio chiuso Dove la devi questa? Di lei Sì sì Allora E qua Poi andiamo a mettere il mascara Nelle super ciglia di Bianca meravigliosa Guardate che belle Che ce le ha Ora vi faccio vedere la differenza Tra uno e l'altro Stanno staccando tutte Buonissimo Io me la sono mangiata tutta Guarda Guardate Qual è la differenza Tra questa e quella Questa Guarda giù Sotto fondo della musica di Vittoria Sì Non sentite niente Zia Ci vuol chiudere la porta? No Non c'è bisogno Come dici? Non c'è niente Sono venuta a salutarti Buone cose Siccome si era sporcata L'ho sistemata un pochino Risistemo anche la matita Perché si era sporcata un po' con il mascara Ok Ora la forza finale Un po' Qualcosa sul nasino Me lo devo mettere Perfetto Ora metto un po' di matita Come contorno labbra Guarda verso di qua Ferma Ferma con le labbra Metti timbana Così Ok Cani sera Guarda che te lo zeruco la mia mamma Aspetta E poi un po' di Rossetto Marroncissimo Il più scuro del mondo Questo scurissimo Raga Wow Ok Guardate che aspettatelo E poi Per finire Mettiamo Un pochino di illuminante E dove? Sul nasino Vero? Sì Io lo metto sul nasino Perché poi si diventa Belenna Perché belenna Vi giuro Belenna Il naso Lucido No ma qua Qua C'è qua C'è Guarda Ancora Ancora No Basta Poi un pochettino Mettiamo Anche qua Illuminiamo Un po' I zigomi Guardate che bella Manco si vede Aspetta Faccio vedere bene il trucco Chiudi gli occhi Stupenda Aspetta che sciogliamo questi capelli No Sciolgo le trecce cavalli Badano E le tue gambe eleganti Badano Guardate lo spettacolo Della natura Stupenda Se vi è piaciuto questo video Lasciate tanti like E iscrivetevi al canale E attivate una con Valentina Ciao Ciao Ciao